Oggi parlerò di un argomento abbastanza controverso, che è la femminilità. Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, sono Marco Delia. Perdonatemi se non parlo troppo forte, ma è notte fonda. Sto registrando questi video perché è quasi Natale e quindi sto cercando di programmare i video anche per i prossimi giorni in modo da coprire sempre il più possibile ogni giorno. E oggi voglio parlare di un argomento che è tendenzialmente qualcosa di visto abbastanza male. Già magari la gente che inizia a vedermi vede un ragazzo con i capelli lunghi, 5 persone su 10 pensano ecco probabilmente è gay o probabilmente non lo so, è Gesù, è Tarzan oppure sicuramente lavora con la musica e quindi diciamo che i pregiudizi ci sono. Ma io non sto parlando, in questo video non parlo di genere e non parlo di sessualità, quindi femminilità in un altro senso, e penso che in questo momento nella storia dell'uomo sia il momento in cui inizia a esserci sempre più femminilità e il mondo ne ha sempre più bisogno. Quindi non sto parlando di uomo e donna, non sto parlando di che cosa ti piace o cosa non ti piace, quindi di preferenza, di genere, sto parlando semplicemente di maschile e femminile. Ma adesso vi spiego meglio. Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo video, sono Marco Delia. Per chi non mi conoscesse, io ero ex Mr. World Italia, quindi ho lavorato nella moda per tanto tempo, cercando di sviluppare al meglio la versione più esteriore di me, per poi concentrarmi invece nella creazione di contenuti, documentare questo percorso, e piano piano il mio percorso di crescita personale è diventato un po' più, e anzi quasi sempre più, interiore. Quindi quello che faccio adesso è documentare questo percorso ed è pian piano diventato anche un lavoro. Io ho fatto nuoto agonistico per circa 12-13 anni, quindi da quando ero piccolissimo fino ai 18 anni mi sono sempre allenato, è una cosa che faccio tutti i giorni, e ovviamente nel momento in cui fai uno sport agonistico, soprattutto diciamo in alcuni tipi di sport, tendi a creare squadra soprattutto con gente del tuo genere, quindi diciamo che io sono cresciuto con sì, persone nella mia, tra virgolette, squadra che comunque erano maschi, c'erano le solite cose negli spogliatoi in cui ci si prendeva in giro, si picchiavano, poi all'epoca era anche normale fare alcune cose, battute, se uno era troppo femminile era gay, cose del genere. Adesso sono cose un po' più, diciamo, viste, cioè bisogna stare un po' più attenti, però una volta si poteva dire veramente quello che si voleva e i più grandi bullizzavano veramente tanto i più piccoli ed era una cosa normalizzata. Quindi diciamo che sono cresciuto con quella cosa lì, quindi vedendo la figura dell'uomo, la figura del maschio, la figura dell'uomo forte, grosso, sempre più performante, con il peso della società addosso e diciamo in testa. Poi quando mi sono iscritto al liceo ero l'unico maschio, quindi erano tutte femmine tranne me, perché mi ero iscritto al liceo linguistico, idem all'università, quindi sono cresciuto in realtà poi con diciamo più donne, più femmine, e quindi diciamo che il mio rapporto era un po' quello, era un po' a metà tra le due cose. Poi abitando a Peschiera del Garda, quindi comunque un posto molto turistico, non ho fatto in tempo e non ho avuto modo di sviluppare una compagnia di amici, quindi sono comunque sempre rimasto da solo, e a Peschiera io qua non ho gente attorno. I miei amici o comunque i miei ex compagni nuoto li vedo ogni 3-4 mesi, la gente della scuola non la vedo più, quindi diciamo che ho degli amici attorno nel mondo ma non qua attaccati. Quindi io puntualmente per mio padre, che comunque era un ex imprenditore, quindi molto maschile, eccetera, e ha cresciuto questa famiglia molto maschile con quest'idea sempre, no, dell'essere maschile come figura di riferimento. Il nuoto, queste cose, la figura dei soldi, quindi che i soldi sono importanti. Con questi compagni di nuoto, comunque con cui si faceva il barbecue, se facevi il barbecue con la canottiera eri il macho. Fare, senza lamentarsi, senza dover esprimere i tuoi sentimenti. Tutte queste cose qua, diciamo che sono state parte della mia crescita. E per me anche solo semplicemente abbracciare un uomo, anche fosse mio fratello, era quasi una cosa che mi dava un po' fastidio, cioè all'interno sentivo qualcosa di strano, come se dovessi evitare questo contatto maschile, ed era una cosa incredibile. Poi, lo sapete benissimo se mi seguite, quando ho avuto quel momento di crollo, quando ho iniziato il mio percorso di crescita interiore, che ho iniziato un percorso di yoga, ho iniziato un percorso di meditazione, di introspezione, in cui piano piano, a un certo punto un giorno ho avuto una rottura proprio dentro di me, come se avessi sentito Marco rompersi al 100%, e da lì ho iniziato a ricostruirmi piano piano, ma da lì
tante delle mie identificazioni che avevo prima sono completamente crollate. Il Marco di prima non c'era più e quindi mi sto ricostruendo con molta più consapevolezza, tuttora è quello che sto facendo. E quindi diciamo che tutto quello che era prima Marco, ho iniziato a metterlo in dubbio. Quindi anche semplicemente l'idea pensavo quanto cambia il mondo semplicemente con l'idea, cioè quanto noi siamo identificati con il nostro genere, anche solo semplicemente, invece che essere una persona, veramente ti muovi, pensi e agisci in base al tuo genere. Ed è una cosa un po' brutta se ci pensate, perché è veramente limitante. È come vivere al 50%, perché non potrai mai conoscere il restante 50% dell'essere umano. Nonostante noi siamo fatti da un maschio e una femmina, quindi quando noi nasciamo, quello che è un maschio e quello che è una femmina ci mettono insieme per creare noi. Eppure, fin da quando siamo piccoli, per la società noi veniamo subito incanalati con il vestitino azzurro, con dei complimenti dalle persone, se sei un maschietto, sulla forza, ma quanto sei bello, cioè ma quanto sei forte, ma quanto sei bravo, ma le conquisterai tutte, con cartoni molto cattivi, strong, conquista, amicizia, forza, coraggio. E invece nell'ambito femminile, con i vestitini rosa, con i fiori, con l'amore, se ci fate caso tutti i cartoni, le canzoni, i giochi sono tutti sull'amore, sulla casa, sulla compagnia, queste cose qua. E anche i complimenti che fanno ad esempio alle bambine, ma quanto sei bella, ma così ti verranno tutti dietro, ma tutte queste cose. Quindi in realtà quanto ci identifichiamo noi col nostro genere. E quindi ho iniziato un po' pian piano questo distacco dalla questione del genere, oltre ovviamente a quella fisica, che comunque il nostro corpo ci viene dato, uno strumento, bisogna utilizzarlo così com'è, però a livello interiore uno veramente può, diciamo, disidentificarsi con questi limiti. E la meditazione praticamente ti fa entrare in equilibrio con Ida e Pingala, quindi i due contrasti, il dualismo che c'è nel mondo e anche dentro di te. Quindi quello che io chiamo maschile e femminile può essere yin e yang, può essere semplicemente acqua e fuoco, terra e aria, bianco e nero, tutto nel mondo è o uno o l'altro, però allo stesso tempo è la stessa medaglia, una faccia e l'altra. Idem l'essere umano è maschio e femmina, è yin e yang, quindi tutto ciò che può essere qualità maschile o femminile, semplicemente, ad esempio il femminile viene riconosciuto come acqua, quindi come qualcosa di flessibile, come l'inclusione, come l'apertura, la vulnerabilità, il sapersi arrendere, tra virgolette, alle cose in modo piacevole, la creatività. E invece la parte maschile è la terra, quindi qualcosa di molto stabile, qualcosa di più rigido, protezione, logica, forza, conquista. Quindi non più inclusione, ma conquista. E diciamo che il modo in cui noi abbiamo portato avanti la società è più verso un lato maschile, quindi tutto ciò che riguarda l'economia, la politica. È anche per questo, secondo me, che la maggior parte dei leader politici, ed è per questo anche che, secondo me, nella storia, pian piano, la figura femminile, non solo nell'uomo, ma anche nella donna, quindi la donna, che è ovviamente più femminile di natura confronto all'uomo, tendenzialmente, è stata un po' portata in basso, perché come diciamo il modo che l'essere umano ha cercato di creare per creare stabilità, quindi creare uno stato, una società, è quella di utilizzare l'energia maschile. Perché? Perché così c'è rigidità, c'è protezione, c'è un modo di controllare le cose, c'è conquista che era necessario, e c'è anche, diciamo, un modo di economia, quindi economia politica, ed è per questo che il mondo del lavoro, eccetera, il mondo in cui viviamo oggi è molto più maschile. Però, come dice una bella canzone, senza una donna non avrebbe nessun senso. È un mondo di uomini, ma senza la donna non avrebbe nessun senso. Ed è appunto per questo che entra in campo quello che secondo me è la nuova rivoluzione, il nuovo mondo, in cui in realtà iniziamo pian piano ad accettare la femminilità, non solo nell'uomo ma anche nella donna. Femminilità o yin, o chiamalo come ti pare, non vuol dire essere deboli, non vuol dire diventare, cambiare genere, non vuol dire debolezza, non vuol dire emozioni. No, si può essere tranquillamente un equilibrio delle due cose. Lo yoga e la meditazione insegna proprio quello. Nel momento in cui fai qualsiasi esercizio di hatha yoga, hatha vuol dire sole e luna, quindi mettere in equilibrio parte maschile e parte femminile, Ida e Pingala, entrare in quella Shushumna, quindi fare in modo che la tua parte, che comprende entrambe le parti, che fanno te, si attivino contemporaneamente, quindi si attivino e diventino una cosa sola. E quindi allo stesso tempo sei una cosa e l'altra. E perché questo è necessario? Perché non riesci veramente a meditare, per quello che gli uomini fanno più fatica anche a meditare, o comunque semplicemente a lasciarsi andare, se non ti lasci andare completamente. Non riesci a farlo e non riesci a goderti niente nella vita se non ti lasci andare completamente. La parte femminile serve per godersi la vita. Ok, la sopravvivenza magari è più una cosa maschile, però tutto ciò che riguarda il godersi
godersi la vita, saper vedere i colori della vita, tutto quello, la parte divertente alla fine è la parte femminile di una persona. Si può essere forti, si può essere uomini anche con la parte femminile, anzi sono più, secondo me e anche secondo la maggior parte delle donne, più attraenti, più belli gli uomini che hanno anche accettato la propria parte femminile e non ne hanno vergogna. Idem, sono più belle e hanno anche qualcosa di piacevole le donne che hanno accettato la parte maschile, quindi esseri umani più completi, che invece di avere bisogno di qualcun altro riescono a essere completi da soli. È quindi necessario. Io da quando ho iniziato era un periodo in cui non capivo, quindi mi sono proprio posto anche la domanda: ma questo c'entra con la mia sessualità? Poi ho capito no, non c'entra niente. Allora poi anche la questione accessori, io non mi ero mai fatto gli orecchini e mi sono fatto gli orecchini per capire anche questa cosa a livello fisico. Capelli lunghi in realtà li ho sempre avuti, quindi non c'entra, però per tantissime cose, l'inclusione, tutte queste cose qua, la consapevolezza, il sapersi lasciare andare, invece che esclusione è inclusione, ed è quello che secondo me piano piano il mondo che si sta risvegliando in questo nuovo livello di consapevolezza, anche grazie alle nuove tecnologie e comunque all'evoluzione dell'uomo, pian piano sta entrando finalmente in una parte più inclusiva, quindi yin, quindi femminile, o chiamala come ti pare. La parte maschile ovviamente è sempre necessaria e ci sono figure estremamente maschili come può essere un Andrew Tate, di cui ho già fatto un video, che ogni tanto uno schiaffo te lo danno e ti dicono: guarda che devi essere forte, devi essere uomo. Sì, devi essere uomo, ma allo stesso tempo la vita è anche una, quindi devi saper aprirti anche al restante 50% di te, se no rimani quasi come un essere umano handicappato. E vale lo stesso per le donne. Anche per le donne bisogna aprirsi alla parte maschile per essere al 100% completi. Però siccome la società secondo me al momento è più maschile, stiamo iniziando a vedere un cambiamento sia nell'uomo che nella donna verso la femminilità. La donna si è dovuta adattare pian piano al maschile, quindi diciamo la donna di carriera è diventata più maschile, diciamo per forza, perché non aveva altra scelta, ma allo stesso tempo secondo me pian piano adesso l'uomo sta diventando più femminile, quindi si stanno unendo le due cose, finché un giorno magari arriverà il momento in cui veramente maschile e femminile saranno una cosa unica e tutto ciò che riguarda la sessualità o l'uomo e donna sarà solo qualcosa che riguarda il momento in cui vai in bagno, nel momento in cui vuoi riprodurti, che alla fine è quello per cui di natura noi siamo portati, ma l'essere umano di per sé non dovrebbe avere etichette, dovremmo avere la spinta a diventare noi stessi al 100%, il che vuol dire accettare ogni parte di te, e il saper accettare è una cosa femminile, soprattutto per un uomo che non riesce a lasciarsi andare. E da quando ho iniziato questa cosa non solo le meditazioni sono andate molto meglio, non solo ho riscoperto anche la mia parte maschile grazie a quella, quindi mi sento anche molto più a mio agio sia con gli uomini sia con le donne, ma ho capito molto più di me stesso, riesco a godermi le piccole cose, riesco a esprimere i miei sentimenti pur comunque essendo forte, essendo uomo, riesco a essere più flessibile, riesco a utilizzare emozioni che prima invece erano qua bloccate e che la società non vuole che fai uscire essendo uomo. E sì, ci sono alcune cose che in effetti con il ruolo da uomo non è difficile esprimere, però allo stesso tempo sapersi sbloccare da queste cose o comunque saperle tirar fuori quando serve. Ognuno prende il ruolo che serve ogni giorno in base a quello che di cui necessita, ma non identificarsi con il ruolo è anche molto utile. E anche ovviamente a livello fisico diventa un'altra roba. Nel momento in cui avevo fatto anche un video riguardo il nofap eccetera, ve lo linko in descrizione, in cui parlo di queste cose, proprio un corso in cui spiegavano che anche nell'ambito sessuale il saper accettare la propria femminilità è tutta un'altra cosa, perché nel momento in cui la femminilità è anche essere vulnerabili, accetti questa cosa, accedi a parti di te che sono incredibili, non solo di piacere, ma anche poi quell'energia che si crea è un'energia potentissima, un'energia che crea altre vite, e quindi saperla sfruttare in altri modi non solo puoi sorpassare, quindi imparare a comandare queste energie, ma puoi anche iniziare a sfruttarle in altro modo. Quindi per me è veramente qualcosa di necessario. E ripeto, non c'entra niente con uomo e donna, si parla di energia maschile e energia femminile. Un equilibrio delle due cose serve e secondo me il nuovo mondo porterà a questa cosa. Spero che il video sia piaciuto ragazzi, fatemi sapere voi cosa ne pensate e ci vediamo al prossimo video. Ciao ragazzi!